FIKI ZOOM Sei grande, Joe! Fantastico! Ehi, grazie! Anche voi siete a posto. Vi è piaciuto lo show? Noi... noi non... Noi non siamo... La mia ruota era a terra. Già, è stato forte, vero? La mia esibizione migliore, ma il finale non mi convince. Manca ancora... qualcosina. Comunque, ci si vede in giro! Ehi, signor Osam! Aspetti! Aspetti! Ehi, fallo di nuovo. Cosa? Questo? Già! Ma certo! È questo che mancava al mio finale! Devo provarlo subito. Volete venire a vedere? Sì, sì! Ehi, sì, sì! Wow! Ha, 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 ha! Ehi! Stilosop! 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 Wow, riesci a crederci, Loop Quella mossa là, l'ha presa da te Ho reso l'incredibile stilosa, ma ancora più incredibile Quelle acrobazie sono davvero pazzesche Davvero incredibile? Sei troppo forte Sei il migliore, Stil Grazie per averlo portato qui Sapete, una moto non è nulla senza il suo team E voi mi sembrate proprio un gran bel team Sei proprio sicura che sia una buona idea, studio? Questo è l'unico modo che hai per girare Mi sono fermato Ora sto tornando indietro Attenti! Perfetto! Sta andando dall'altra parte Fantastico! Il cantiere si trova proprio là A tutto gas! Ti ringrazio tanto, semaforo magico volante Ciao ragazzi! Avete visto passare Ricky? Ci sono quasi Che cos'è stato? Che spasso! Manca poco! done tutto puker! Allora, è questa la famosa pista? Mi piace! Posso fare un giro? A tutto casco, cugino! Vai, Ricky! Vai, Ricky! Vai, Ricky! Ehi, cuginetto, non sei per niente male! Sì! Vai, Dashel! Vai, Dashel! Vai, Dashel! Wuhu! Oh, sto benone! Bravissimo, Dashel! Eh, ci sono anch'io! Io ho solo avuto un... C'era un sasso in pista, credo! Anche una pozzanghera, quindi io... Ciao, cugino, è fortissimo! Ed è anche molto, molto veloce! È motocicloso! Una bella gara, cugino! Già, potevo fare molto meglio! Ma c'è stata una... Una folata di vento e... Volete vedere un'impennata a muro, ragazzi? Sì! Sì! Oh! Aspetta, faccio una foto! È facile quando capisci come si fa! Ma come hai fatto, Dashel? Quanto bisogna andare veloci! Puoi farlo un'altra volta! Credo proprio che utilizzerò la prima sezione Soltanto perché questa è la prima volta! Via tutto, go! Tutto bene, Ricky! È stato un motocicloso! Però rimbalza più del previsto! È vero! Rimbalza molto! Forse devi solo allenarti! Bella idea, DJ! E il modo migliore per farlo È trovare qualcuno da salvare! Scommiamo! Ricky! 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 Guarda! Ma Buster serve aiuto! So esattamente che cosa fare! Utilizzerò la seconda sezione! Tranquillo, Buster! Te la prendo io! Vediamo che cosa può fare davvero questa rampa! Ricky al salvataggio! Oh no, il sergente Teddy! Prendiamolo! Tutto bene, Ricky! Quella rampa è davvero complicata! Sto bene! Ho tutto sotto controllo! Dobbiamo fermarla! Non puoi fermare una velocità, Vola! Cancio per rimodio! Vai! L'ho presa! Loop! Sali a bordo e fermala! Non posso trattenerla per molto! DJ! Fai una rampa! Io sono una rampa! Guarda che salto arriverò in atto! Ora sono pronto ad andare al loop! Wow! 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 Se la ganci di nuovo posso andare a fare un giro anch'io! Prima io! Wow! Wow! Andiamo! Wow! È stato grandioso! Wow! No! Basta divertirmi! Adesso non devo farmi distrarre! Oh! Non è come sembra! Non è come sembra! Non è assolutamente come sembra! Che state facendo? Wow! Wow! Seguiamolo! Su! Velocicavola! Fermati! Non ne ho il controllo Non funziona